Non c'è spazio per il round 1 Fight K.O. Round 2 Fight K.O. Round 3 Fight K.O. Round 4 Fight K.O. Round 4 K.O. Round 4 K.O. Round 4 Fight K.O. Round 4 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 Grazie per la prossima! Grazie per la visione! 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 K.O. Round 3 Fight K.O. K.O. Get ready for the next battle. K.O. Round 1 Fight K.O. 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 棒 Grazie a tutti! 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 Get ready for the next battle! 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 Light! puta! Not to throw weren't there. I'll throw it. Final Round Fight Perfect Perfect You lose Get ready for the next battle Second One Ground One One Two Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Round 4. Fight. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.